Chi vuole parlare? Con il Conte? Il Conte? Dall'Argentina? Da Tandil? Il Conte Luigi Cristiano? Conte, prego, una travolata per lei! Ciao, sto parlando, sto recitando, adesso sono impegnato, dopo tutto l'euro. Grazie, ciao! Un applauso, un applauso! Braviva! Credo passato, che viva Giovanni Battista, al popolo di Sago e dei Saugnoti! Mi metto sotto la luce, perché lo vedo bene. Ho un paio d'occhiali. Mi incontravo ogni sabato pastrata, l'uomo che del tutto da parlare l'ho visto e conosciuto e era diretto. Ho detto, non ti torno a casa. La povera casa sua era diretto. Mi cercano, aonde vai tu, compagni? Ma io, come casa, o poveretto, ma pelato su un mio. Come compagni? Ma io, come casa? Ma io, come casa? Ma io, come ritorno a me, casolari? Ma pelato su un mio, poveretto? Accompagnami se poi ho più casolari. E io ti dico tutto al mio diretto. Ciò che innaio è a te e ti vuoi più donare. Dai, casi vici, sogno uno signore. Ma quando c'è un simbo, a uso casolari. Io, come una porta andavo in un planare. Mi trasiglio un po' un grande letto. Mi ospita. E' notti profonda che voglio restare. Ma vi dici, almeno mi accetti. Ha tutto rispetto. Un spuntino che ti ha voi strutturare. Gira, mi gira allegro il suo cassetto. Ma... Gira, mi gira allegro con dentro Il suo cassetto della gioia, della gioia. Io non sape che fare. Ma poca roba trova un po' sul passetto. E' un vino che porta un vermuto. E' di nuciosi. E li pasticchi. E' un dolci. E lo fanno assaggiare. Ma gioia. Era contento. Questo poveretto. E' ospita. Non da via. Posò compare. Ora mi dico. La sua gioia. Per lui che ha mai detto che era un eletto. Pure gioia. E' dissi. Guarda, guarda. Ma guarda. Ma guarda, mamma. E gli dici. Non sa ci si è per sempre un poveretto. Che è a mia. Amminta mia. Come su. Come valia. Donori. Per sempre. A me il poveretto. Non faccio mai dire. O poveretto. O poveretto. Che è a mia. Con cuore suo. I valia. Doi. Corre. Inveco. Era. O poveretto. E scendì. E salì. Su e giù. Per l'impeso. Piccoli. Scari. Mi mostra. Chi li. Lecchisto. Per me. Farci. Vediri. Che ha tutto. Chilo. Che andate. A mia. Mi può. Te donare. Felici. Da. Chi. Lo. Momento. Felici. Era. Gitto. Grande. Poveretto. Ma. Cosa. Omi. Sarà. Stasera. O. Anche. Domani. Segnato. Che. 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 Che.